musica quello che arriva, che stai arrivando? ma è un giocatore, arriva! e ti fa così! ma non ti permetti! ho tolto e non me l'aspettavo e non ti ho detto e che chiedi? ma noi siamo per fare luce, mondialux ma che luce? ma hai dato la spallata, già ho la spalla dolorante grazie